Abbiamo mangiato tanto di quel pesce, ma tanto di quel pesce che fuori Greenpeace ha fatto una manifestazione di protesta. Amore è un apostrofo rosa fra le parole, se non fai quello che ti chiedo, te la faccio pagare per tutte le feste. Come diceva sempre mio nonno, donne e buoi sono due cose diverse. Il film era talmente noioso che mi sono addormentato davanti alla locandina. Il romagnolo viene su sin da piccolo con due grandi amori, i motori e la patacca. Più i motori, perché la patacca non te la danno quasi mai. L'uomo nella testa ha due neuroni, dei quali uno sta nascosto tutta la vita e quell'altro lo cerca. Quando guardi la tv, se vedi la pubblicità, tu capisci che dopo i 50 anni devi avere la dentiera. Per legge. Quando tua moglie ti deve buttare giù dal divano il sabato per andare alle percop, ha un tono di voce così allegro che Heidi gli fa una pugnetta. Rocco Sifredi è un attore che se si inginocchia tocca terra con tre rotule. come diceva sempre mio padre, buon sangue e demente.